Specchio. Se guardo la mia immagine davanti allo specchio, non mi riconosco affatto in questo viso che ricambia stupito il mio sguardo, con i miei occhi chiari di fanciulla spuntare da una maschera grottesca. È come se, per una qualche oscura ragione, indossassi un assurdo travestimento e ho l'impressione che, se volessi, potrei strappare dal viso le sopracciglia, i capelli e stirare la pelle che sempre più sottile mi fa diventare più vecchia. Eppure so che l'età non è una finzione. Sto vedendo la malattia del mondo e il disfacimento del mio paese in questo tempo di crisi. Già, crisi, crisi che nel corso degli anni tutti abbiamo voluto, calpestando la nostra terra e defraudandola di tutte le risorse, con la sola e unica giustificazione, tanto lo fanno tutti. Tutti ci siamo approfittati e perché ora gettare colpe o puntare il dito su questo o su quello, quando tutti, e dico tutti, abbiamo contribuito al fallimento di questa società, governata solo dalla legge del più furbo. Nessuna regola, nessun principio, nessuna moralità. Assisto inerte alla marcia sfrenata verso un destino che più destino non è solo l'eco di un incubo. Ma la pietà e la pena che provo sono così antiche, così legate alla mia età, che mi sembra di essere intatta. Gli anni scorrono così in fretta che quasi non mi accorgo del loro passaggio. Solo il mio sorriso dimostra il contrario.